Stavo pesciando anch'io Saranno dei Celti La cicata della luce Sembra X-Files Questa è il tuo silenzio Ma questo è il punto difficile Il punto chiave della via Sono tutti impegnati Il punto lucchetto Ti ricordi qual era il punto difficile della via? Sì dove Ale Massa mi diceva Davi st'accordo Con tutta la pazienza Davi stai Davi stai Sì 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 Sì